della Repubblica Democratica fondata sul lavoro, che è la buiada perché alla fine si fonda sulla disoccupazione e sul Green Pass, no? La sovranità appartiene al popolo e tutti si fermano là. E invece che è scritto che la esercita nelle forme e nei limiti della Costituzione. Faccio un esempio, noi altri non avremo la possibilità di fare un referendum propositivo, cioè di dire noi cittadini vogliamo che venga fatta sta legge e se porta a referendum, se il popolo vota, la legge diventa effettiva, cioè il popolo che fa legge. Questa roba qua esiste negli altri stati, per esempio esiste anche a Bolzano, ma non esiste nella Costituzione esiste solo il referendum abrogativo. Dopo qua che la Repubblica riconosce i diritti umani, le minoranze linguistiche, le autonomie, eccetera, eccetera, quando che decide, stabilisce come divisa la Repubblica, praticamente gli enti vari della Repubblica devono andare su 114, Zopardea, magistratura, tra l'altro noi che avevamo i cosiddetti giudici onorari che non siamo magistrati e quindi noi dovremmo fare i processi secondo la Costituzione. Allora, eccola qua, la Costituzione, allora, praticamente la Repubblica, articolo 114, la Repubblica è costituita dai comuni, dalle province, dalle città metropolitane, dalle regioni dello Stato. I comuni, le province, le città metropolitane e le regioni sono enti autonomi. Cosa vuol dire? Chi ha partita IVA e fa come una specie di azienda, ma esenti dello Stato, con propri statuti, poteri e funzioni secondo i principi fissati dalla Costituzione. Ciò che fa le regioni, ecco, questa roba qua, caro signore, Roma è la capitale della Repubblica, la legge di disciplina del suo Stato, che crea l'autonomia di Roma, l'ha fatta la Lega. La Lega che ha fatto l'autonomia di Roma. Dopo, articolo 115, io abroga. Comunque, i dice, vedo, la Friuli, la Sardegna, la Sicilia, solo il Trentino, Alto Adige, Sud Tirolo, la Valle d'Aosta, dispongono di forme e condizioni particolari di autonomia. Questa è l'autonomia. Sentite voi l'autonomia, bisogna che te venga elencare dentro qua. Quindi bisogna fare una legge di riforma costituzionale che dice, ragioniamo, no? Per modificare la Costituzione basta che sia la maggioranza in Parlamento. Adesso la Lega, se il governo con la Meloni, ha la maggioranza assoluta. Si vuole mettere qua dentro il Veneto, in 1 anno e mezzo si fa. Perché che sia una procedura che ha da fare il doppio voto, Camera-Senato, Camera-Senato. Ma qua dentro può finire il Veneto. Liga i voti? Sì. E se non lo fa, e se la Meloni non lo fa, basta che la Lega alzi il culo dalle poltrone e casca il governo. Quindi non dirmi che non gli ha il potere. Sa che passa un anno e mezzo, no? Ma è perché non gli gagna scommissare, se già passassi a mesi e non gli sa neanche a Dio parlargliene. Non gli sa neanche a Dio parlargliene. Aspetta. Allora, attento, no, io non so di sinistra, io odio i comunisti. Ma come ti sei venuta un'idea così su? Ma secondo te un comunista può essere un indipendentista veneto? Ma che cosa dici, dai? Ascoltami, la potestà legislativa, che vuol dire di fare le leggi, è esercitata dallo Stato e dalle regioni, nel rispetto della Costituzione, dei vincoli derivanti dall'ordinamento comunitario, bla bla bla. Attento, lo Stato ha legislazione esclusiva, cosa vuol dire? Mario, per favore, Mario, se mi distrai esente adesso. Mi stufa? Allora, lasciamo stare cosa fa lo Stato, cioè politica estera, la moneta, l'immigrazione. L'immigrazione se riguarda lo Stato, le forze armate, l'ordinamento, eccetera, eccetera. Lasciamo perdere. Legislazione elettorale, legislazione elettorale dei comuni, delle province, ma non della regione. La regione ha le leggi ognuna per conto suo, le dogane, la tutela dell'ambiente. Ecco, dopodiché, cos'è questo concetto? Le materie, tutte queste robe qua si chiamano materie, le materie di legislazione concorrente, che vuol dire che lo Stato e le regioni decidono insieme. Cioè, cosa vuol dire? Per esempio, noi abbiamo fatto un referendum per abrogare il Ministero della Salute, che si chiamava Ministero della Sanità.
vogliamo abrogare. Quindi cosa succede? Che tutte le competenze effettive sulla gestione degli ospedali legate alle regioni. Se è la regione che decide che siccome un direttore di USL è in grado a combattere il Covid e allora prende 10.000 euro in più al mese. E se è la regione che deve stabilire queste robe qua, ok? E se è la regione che stabilisce che un posto letto Covid prende 9.000 euro al mese. Per forza che tutti Covid. Per forza che tutti Covid dopo, perché ok? Boh. Allora, materie dove che c'è la legislazione concorrente, quindi lo Stato si obbliga ad ascoltare le regioni che, d'accordo fra dei ore, vanno a decidere cosa fare. E se è una montagna, rapporti internazionali e con l'Unione Europea, commercio con l'estero, tutela e sicurezza del lavoro, istruzione, tranne quella delle scolastiche che se, e della formazione professionale che se solo della regione, ricerca scientifica e tecnologica, e sono praticamente dei microstati, professioni, ricerca scientifica, innovazione, settori periproduttivi, sportivo, salute, alimentazione, porti, aeroporti, governo del territorio. E queste sono robe importanti dove lo Stato va ad ascoltare la regione. Ma mi volevo portarti su un altro punto. Che Zaia comanda tutta sta roba qua? Ecco qua. Zaia comanda tutta sta roba qua. E adesso cosa c'è che ha detto? Che dice? La Costituzione dice, nelle materie di legislazione concorrente spetta alle regioni la potestà legislativa salvo che per la determinazione dei principi fondamentali. Cioè lo Stato fa i principi fondamentali ascoltando le regioni e la regione fa le leggi. Poi, quando il Gadito che faceva ecco, quando la Zaia ha detto che faceva sì, no, aspetta un attimo. Dove sei che io avevo messo? Era il 115, dove devo scansare? 114. Sono materia, nelle materie di gestione concorrente, aspetta la regione postale aspetta la regione postale di riferimento, le regioni province autonome del Trento, aspetta le norme, la potestà legislativa, qui sono le regole della regione. L'ostacolo, le leggi ratifica, le materie eccolo qua. La famosa autonomia di Zaia non è un'autonomia, è questa. Dice, nelle materie di sua competenza la regione può concludere accordi con Stato, no scusa, che se da qualche parte è scritto che nelle materie che non sono esclusive la regione può chiedere forme di delega. Ah, c'è una delega. La delega vuol dire che in qualunque momento lo Stato può cavarla. E in più in cosa dico? Facciamo un esempio, le strade, tra parentesi, volete vi ricordare che la regione Veneto che aveva tolto le strade dall'ANAS. Non so se sapete che l'anno scorso la regione Veneto le gare restituire strade. E sapete perché? Perché non abbiamo iscape a gestirle. Semplicemente. Allora se viene fuori questa questione, ma con tutte queste materie, se dopo se risparmia dei soldi, se può dare a parlarle per altre cose, no, io ho detto. Cioè in poche parole, se noi altri adesso mettiamo che lo Stato spenda 100 milioni all'anno per fare le strade, facciamo un esempio, cosa succede se c'è la delega alla regione? Metti che la regione sia brava che ne spende 80, a Roma si è contenta perché comunque quei 20 risparmiai non ti puoi spendere da un'altra parte. E quindi non ha nessun senso questa autonomia che è una delega, serve semmai a far risparmiare Roma, ma dalla tassazione nostra non cambierà assolutamente nulla e non avremo più servizi. Allora forse bisogna andare a cercare il 114. Aspetta, eccolo qua. Questa è quella di Zaia. Ulteriori forme e condizioni particolari di autonomia concernente le materie a cui al terzo comma 117, le materie indicate al secondo comma del medesimo, limitatamente all'organizzazione di giustizia, possono essere attribuite ad altre regioni con la legge dello Stato, su iniziativa della regione. Con questo penso adesso che concludo. Allora, Vittor, viene scritto che su iniziativa della regione interessata, sentiti gli enti locali, eccetera, eccetera, la regione chiede deleghe. Benissimo, vi ho letto la parola referendum? No. Ecco. Sì, se tu vuoi dirmi perché
il Veneto leghista e la Lombardia leghista che ha fatto un referendum per chiedere la delega e invece l'Emilia no? Io non sono voglio capire perché comunque la fare l'autonomia per dire. 5 anni e Non ti hai capito neanche la domanda e ora siamo a posto. Il Il referendum costato 12 milioni di euro, non era previsto, sta una perdita di tempo inutile e soprattutto scherzo. E pensi che noi altri che abbiamo 5 milioni di abitanti abbiamo speso 12 milioni di euro. Lei è un dittatore, io La Lombardia, che ha 9 milioni di abitanti, che ha fatto quei tablet e che ha speso 2 milioni di euro per fare lo stesso referendum stesso giorno. Ok? Quindi, non so, se uno vuole fare anche a Babbo Natale, sei libero. va bene, ma tu allora la Costituzione cammina di sta. Sono andato a lavorare, l'euro, dico, l'euro non lo perché mi vuole molto tempo ma mi non è che si legge, ma non è che su, mi sono contro a uno che mi impone e niente, che mi guida i risultati, non è parole, dai, lasciamo perdere, non è usate di stare. Va bene. Poi vedere il futuro, poi vedere le leggi del nostro Stato. Allora, vi ringrazio della presenza, dovreste trovare il video sulla chat, guardarselo con calma, approfondire, verificare. Se per te che ho detto una sola cosa sbagliata, per piacere me lo disi senza denunciarmi dai carabinieri, me lo disi così la prossima volta non la dico più, perché è facile che cambia anche sbagliato. Sì, le chiedo. Ah, te chiedo.